we're going to start the program with the March of Ninong and Ninang. Then after po nan ay yung parents po ng ating newlywed. Okay. We're going to start to Mr. Raimundo Monterribio and Mrs. Cecilia Turingan. Mr. Eudes Turingan and Miss Virginia Minarao. Mr. Bonifacio Loto and Mrs. Merly Torres Barbasa. Mr. Noel Logan and Mrs. Violeta Logan. Mr. Roselito Turingan and Mrs. Linya Calman Turingan. Mr. Lope Andal and Mrs. Miriam Anqueta. Last is Mr. Jenny Taldo and Mrs. Jovita Lonto. Siya. Kami umupo na. Kalma. Kung yun nga ang esposa, hindi pa natatawag. Wala dyan? Okay, next is Mr. Juan and Marieta Andal. Iyo. Please welcome the parents of the groom, Mr. Manolo Lonto and Mrs. Lolita Lonto. E ora i genitori della sposa Zulay and Ben. Il matrimonio porta due persone e le loro famiglie insieme. Per questo mi permetto di dare un benvenuto speciale a tutti coloro che hanno percorso molti chilometri per venire qui. Ad esempio i parenti della Zoila che provengono da Milano e alcuni parenti anche di Eric che provengono da Milano e ci sono anche degli amici che provengono da Milano. E ci sono anche degli amici provenienti da Bologna. L'applauso è gratis, grazie. Applauso! Halatang di pa nakain. E ci sono anche dei colleghi di lavoro qui. Un applauso a Sandra, Manu e Giacomo. Chi è? E ai capi di ieri, che sono Marianna e Fausto e la loro famiglia. Okay, so I guess
kung meron po kami nakalimutan, pasensya na po. Sa sobrang dami din po sa party ng room ang Lotto families na dito sa Firenze. Sa sobrang dami niya, hindi ko na mababanggit yung buong pangalan niya. So thank you din po sa pag-attend kanina po sa church at saka hindi po sa reception. Maraming salamat po. Okay. At this point, I assume that everyone has settled down and we are ready to welcome the newlywed. Tonight calls for the grand celebration, and this is pleasure to introduce to you for the first time, Mr. and Miss Erickson and Zoila Lotok. Pwede po tayo magsitayo at palakpakan. Nasaan ang sound?